with the big Coca-Cola. So, kain na po tayo. Buon appetito. So, kain na po tayo, mga kabeshi. So, first try natin itong fritura di bacala. Napaka-crunchy. Then, try naman natin itong croquete di patate. Fried potatoes. Buono. Then now ang atin namang pizza with fries and hot dogs. First bite. Già a novembre scorso è stata disposta la sospensione della licenza all'inaugurazione a Roma della scuola per la formazione politica dedicata a versanti di servizio di Paolo Martini. Vengo da buona scuola. Mi era sembrata interessante sia per il programma. Then try din natin itong supli. Capitale più sicura. C'è Maggiorannelli. Wow, ayan. Meron siyang mozzarella. Sono 300 gli interventi, alcuni già partiti, per ammodernare, trasformare e potenziare la rete di illumina sicura, sostenibile e vivibile. La possibilità di ammirare i nostri monumenti nel centro di salire alle cause. Il caso di Maria Denise Farsa Prato alcuni giorni fa, una vicenda sempre più intricata. Nazario Basili. Il passaporto residente a Roma è scomparso da Prato in Toscana, dove il 15 maggio scorso affronta le indagini e è vista come persona informata di fatti. And here, meron naman tayo pizza margherita. So, kuha tayo ng isang slice. Ayan. Buon appetito. La fidanzata del figlio che era in casa, quella no, si è responsabile. Non ci voleva credere che il suo fidanzato, l'uomo che l'ha baciata al momento in cui è stata portata via,